Camerino Ma quando mai, bro? Io sto sempre qua! Dai! Sono Yana White, bro! Sono la tua coscienza rap! Ma non ti preoccupare, solo tu mi puoi vedere e sentire, lei no! Ma come no? Come no? Yo, yo, ladies and gents, sono con l'orella boccia, l'oresina preta, anziché di cosina roccia! Ma che vuol dire? Io, io, io! Io ti ho lasciato nel camerino, devi stare lì! Clem, ma non spacca la mia vetrina, figurati se non spaccava la porta del camerino, bro! Ma non ho vero, che dici? Ma con chi stai parlando, scusami? No, sto parlando tra me e me, tu te ne devi andare! Chi se ne devi andare, io? Sto capendo più niente! Ma non ho capito, te ne devi andare! È l'emozione della prima serata! Vuoi andare a prendermi un bicchiere d'acqua, per favore? Ah, pure il bicchiere d'acqua? Sì, a piacere, grazie! Eh, sono a tua disposizione! Grazie, sei gentilissima! Prego, prego! Ma crei, ora ti bevi l'acqua, bro! Ti hai sempre schiattato da capo, ora l'acqua! Nella comitiva ti chiamavano Clemen Vino! Clemen Vino Spacke Cantine! Crei che sta acqua, bro! Ma non è vero! Allora, io sono sempre stato un bravo ragazzo! Ma che bravo ragazzo, bro! Tu stai rinnegando il vero te! Ti sei venduto! Io non ti riconosco più! Tu devi tornare a fare il rap, bro! Ma non mi sono venduto! Siente tu freestyle! Siente! Io! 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 No! Pensare che una volta eri il re del flow! Adesso sei in Rai e vuoi condurre uno show! Ma lasciatelo dire, a presentare fai pena! Al massimo puoi fare una reazione a catena! No! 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 Pure lo scarico! No ragazzi! Per favore! Io non posso fare freestyle adesso! Io sono un presentatore! Quindi resisterò! Ah! Stai resistendo? Sì! Allora, vediamo se resisti anche con il beat! Vai col beat! No! Mannaggia! Io! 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 Ora ti guardo e penso portami due margherite! No! Allora, aspetta! Allora! Vai Pro! Vai! Io! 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 Microphone check! Parte nel freestyle! A questo gli spacco la testa e torna il delay! Non c'è problema! O nome è Clemente! Contra te casio fist senza l'end! Sopra il beat! Microphone acceso! Non ci stanno problemi! Ho fatto il tuo e teso! Il suono che ti porto! Robin Hood! Sa serie ti spacca la capa! Made in Sud! Yeah! Bro! Adam! Adesso si che ti riconosco! E allora, fa una cosa! Che c'è? Vai Pro! Spacca il vetrino! Vai! E allora lo faccio io! Il nome è Clementino! Benvenuti al Made in Sud! Alzate le mani! The best rapper del Sud! Super funk sparionato! Saltano gli schemi! Clementino, Yenna, Rayuno! Poi ci sono problemi! Super rap! Il nome è Clementino! Famoso B-Wayun! B-Kill, Gashback e Votrina! Stile perfetto! Poi rap in dialetto! Non ci stanno problemi! Adesso è il mio momento! Super funk! Faccio questo freestyle! Sono bello come le foto su Insta!